Ciao mondo! Farfallina! Eh sì! Ciao a tutti! Fai farfallina a tutti! Farfallina! Di qua, di qua, di qua, di qua, di qua! Guarda lì! Ciao! Ciao! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Ciao! Ciao! Facciamo farfallina? Farfallina! Farfallina! Ciao a tutti! Ciao papà! Ciao! Con lì la mano! Dove vai? Dove vai? Dove vai? Vieni qui! Ciao! Ciao Andrea!